Musica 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 E si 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 Siamo qui in area youtube del convento di Lonato Con lei la nostra mitica Pia Si La Pia di Pavullo La famosissima Pia di Pavullo La tua fama ti precede No Dici Veramente Sei famosa Pavullo A microfono A microfono Pia Ma perché Sono famosissima E perché sei così famosissima Pia Perché sono fuori di testa Sei fuori di testa Cioè vuol dire che vai sempre in giro vestita così praticamente Più o meno Questo è l'abito Diciamo che questo è l'abito migliore Ma È vero È vero Pia Che Brava brava Ecco ci stanno in te Ci siamo Pia È vero che a Pavullo ti corrono indietro In molti Ti corrono indietro No perché corrono indietro È vero che sei ampitissima E tutti ti corrono indietro Pavullo Certamente Certamente Cos'è che c'hai Cos'è che c'hai? Dillo a microfono Le corrono indietro da Pratolino Cos'è che non ho capito? Le corrono indietro a Pratolino È un posto vicino a Pavullo È un posto vicino a Pavullo dove si va a correre E corre a Pratolino Ah pensavo che si imboscasse a Pratolino Anche Ah ecco Ah ecco Contecuccolo si imbosca Ecco è un posto dove si va a imboscarsi È la Pia di casa È conosciutissima Eh sì Con la scusa che va a correre Eh si imbosca Fa zinnastica in altro modo Sì Giusto Brava Pia Brava Pia Allo scafaiolo fa zinnastica È un'alternativa Allo scafaiolo È una tecnica Allo scafaiolo Sì è una tecnica Mi fate una simulazione Pia fammi vedere Aspettate un altro Facci vedere La tecnica Di accoppiamento Della Pia Allo scafaiolo Guardate Eccola Eccola Quella Quella Perché È la moda da due giorni A sta parte La Pia si accoppia Allo scafaiolo Ok Perfetto Perché ragazzi Quando siete entrate Non cantavate una canzoncina Che Su un frutto Che piace alla Pia È la banana È la banana È l'unico frutto Dell'amor È la banana Del mio amore Circa La banana La banana La banana Del mio amore La banana La banana La banana È la banana Gli dici stellina Mentre sei Allo scafaiolo Che lo chiami stellina Dai facci vedere Come Facci vedere Come fai Pia Facci vedere Che da casa Sono tutti curiosi Dai Dai No sono cose private Sono Ma chi Allo scafaiolo T'ha visto tutti Allo scafaiolo Era sul giornale Pia Lo scandalo Di Pavullo Lo scafaiolo Era una cosa veloce Cioè Chiamava Alberto Ah Alberto Sparalesto Cioè Una cosa Ok Allo scafaiolo Si fa una cosa veloce Siete state tutte ragazze Allo scafaiolo Perfetto L'importanza è questo Che le ragazze Di Pavullo Le troviamo tutte Allo scafaiolo Si E adesso ragazze Vai Voglio sentirmi cantare Vai Vai Gianna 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 Sosteneva Desilusioni Gianna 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 prometteva Marecchi E fiori Gianna Gianna Aveva un poccodrillo E un dottore Gianna Non perdeva neanche un minuto Per fare l'amore La nostra Scafaiolo Ma la nostra E la festa E finita E viva la vita La gente si sveste E comincia un mondo Un mondo diverso Ma patto di sesso Che vivrà E la terra Gianna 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 Non voleva Giugno Il maggiore Gianna difendeva il suo salario Dall'inflazione Dall'inflazione Gianna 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 Non credeva Dall'inflazione Gianna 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 fatti tuoi, di chi sei, ma che vuoi, il dottore non c'è mai, non c'è mai, non c'è mai, tu lo prendi se non dai, vieni qua, ma che fai, dove vai con chi ce l'hai, di chi sei, ma che vuoi, dove vai con chi ce l'hai, tutta la vieni qua, chi la prende e chi la dà, dove sei, dove vai, fatti sempre i fatti tuoi, di chi sei, ma che vuoi, il dottore non c'è mai, non c'è mai, non c'è mai, tu lo prendi se non dai, vieni qua, ma che fai, dove vai con chi ce l'hai, di chi sei, ma che vuoi, dove vai con chi ce l'hai, tutta la vieni qua, chi la prende e chi la dà, Dove sei, dove vai, fatti sempre i fatti tuoi E brave ragazze, bravissime, bravissime, mi piacerebbe che un giorno tutte assieme vi trovaste allo scafaiolo e tutte insieme per ricordare questo momento che vi mettete a cantare questa canzone bellissima Ve lo promettete? Aspetta che la nostra Pia, quando c'è in bocca la banana non capisce più niente Qui c'abbiamo la banana da mangiare Eh sì, è partita per la banana Ciao È partita, aspettate ragazze, abbracciatemi la Pia Abbracciatemi la Pia Perché ragazze, ragazze, la nostra Pia si sposa Abbracciatemi la Pia